Che cos'è e come usare la Sound Library in DaVinci Resolve? Ciao e bentornato sul mio canale. In questo video ti vorrei parlare appunto di questa libreria di suoni, o librerie perché se ne possono usare più di una, che contengono tutti quegli effetti o anche delle musiche che appunto abbiamo bisogno di usare nei nostri progetti e che non vogliamo di volta in volta andare ad importare come singoli file, ma è molto comodo avere queste libraries, queste librerie, queste in realtà delle cartelle vere e proprie, che possono essere usate in ogni progetto e in modo abbastanza semplice, veloce ed efficace ci permettono di importare i suoni senza farne ogni volta delle copie appunto nelle nostre cartelle dei nostri progetti, ma risiedono tutti in un'unica posizione nel disco fisso, in un unico punto, e ogni volta che abbiamo bisogno di un suono possiamo accedere a questi suoni. Innanzitutto riprendiamo il nostro progetto, che è quello che parla appunto della Introduction to Sound Design, che puoi scaricare anche dal sito della Blackmagic, e la timeline è la numero 10, Sound Effects Editing. Nello scorso video avevamo visto come aggiungere un paio di effetti sonori. C'era questo del motore del jet e questo allarme. Entrambi i suoni li avevamo presi dal media pool, quindi ogni volta andavamo qui, cercavamo il nostro suono che era in una cartella del progetto e lo importavamo dentro la nostra timeline. Adesso vediamo, riprendiamo i marker, perché appunto i marker abbiamo visto l'altra volta che sono utili proprio per segnarci delle cose da fare su una timeline. Quindi apriamo il pannello index e qui abbiamo markers, vedi abbiamo index, edit index, tracks e markers. Su markers abbiamo diversi nomi con le relative note. Adesso vogliamo andare ci vogliamo posizionare sul marker numero 7 contrassegnato dal colore giallo, dove c'è scritto Build Multi-Layered Sound Effects. Quindi qui vogliamo costruire, vogliamo creare un sound effects, quindi un effetto sonoro che abbia più livelli, multi-layered, cioè più tracce che concorrono a formare un unico suono. Io qui, se mi metto sul marker, sulla posizione del marker, non vedo nulla in corrispondenza di questo marker sulla timeline, probabilmente perché ci sono delle tracce nascoste. Se io vado su tracks, vedo che qui ci sono delle tracce appunto che sono state disattivate. Mi vado ad attivare Crash 1, Crash 2 e Glass Break ed eccoci qua. I nostri due effetti sono già stati posizionati su queste due tracce. Manca l'effetto del glass break, cioè il vetro che si rompe. Vediamo brevemente a cosa si riferisce questa parte di timeline. Ok, quindi un rumore di... sì, diciamo un impatto, una sorta di vetro che si rompe, non so, un metallo. Supponiamo appunto che vogliamo usare questo tipo di effetto sonoro. Possiamo nascondere magari anche le altre tracce che non usiamo, che non ci interessano, così facciamo spazio, ottimizziamo, lasciamo così. Quindi siamo appunto nei pressi del marker giallo e andiamo a cercarci questo suono. Stavolta non ce lo cerchiamo nel media pool, nella cartella Sound Effects, ma nel tab Sound Library. Dunque, per aprire Sound Library si va qua. Ora, DaVinci Resolve ha una sua library, una library che viene appunto data in maniera gratuita, che però non si installa insieme al programma, ma va installata successivamente. Per installare la library di Resolve si va appunto nel pannello Sound Library
si va a scegliere qui, allora io adesso ce l'ho installata, quindi vedi, me la fa subito vedere, altrimenti qui compare proprio il link, diciamo un tastino che se ci si clicca su porta proprio alla pagina dove poter scaricare la libreria. Io ti posso far vedere anche come puoi andare direttamente dal web per scaricarla. Dunque, vediamo, facciamo così, andiamo da Help, DaVinci Resolve Training, si va su Blackmagic Design, dobbiamo andare su Support e qui nella parte dei download c'è la libreria. Io posso fare un search, quindi Command F, cercare appunto sound, eccola qua, mi esce fuori Blackmagic Fairlight Sound Library 1.0 e poi a seconda se hai Mac o Windows o Linux ti dovrai scaricare il relativo file, perché in realtà è un file unico che si apre, si lancia e si installa. È come se installassi un programma, devi mettere il nome, cognome, email, tutti i dati, dopodiché next e lui te la fa scaricare. Una volta che è stata scaricata ed installata, te la troverai qua, quindi da qui si possono scegliere le varie librerie. Come vedi, lui mi fa vedere anche le altre mie libraries, cioè in tutti i miei database. In realtà qua non ci sono dei suoni, ma Resolve ti fa comunque scegliere tutte le library che hai creato nel tuo computer, perché secondo lui potrebbero esserci anche lì dei suoni. Però insomma, in questo caso noi scegliamo la Fairlight Sound Library. Ci clicchiamo su, non compare nulla perché diciamo automaticamente lui non ci fa vedere i suoni che ci sono. Se per esempio vogliamo vederli tutti, andiamo qua su e facciamo 3 asterischi, eccoli qua, e Resolve mi fa vedere mi fa vedere tutti i suoni presenti nella library. Sono circa 500. Possiamo scorrerli, possiamo, bene, eccoli qua, 515. Possiamo anche fare un search, quindi cercare in questa library. In questo caso, se abbiamo detto che noi vogliamo un effetto di vetro che si rompe, possiamo provare a scrivere glass break, eccolo qua, glass break, ci dà 2 suoni, questo e questo qui. Quindi per sentirli io ci clicco su e o premo la barra oppure posso navigare con i soliti 3 tasti play, stop e play reverse. Se hai quelli di default, quelli standard, saranno JKL, io li ho rimappati in D, F e G, quindi mi posso sentire i suoni e con le frecce su e giù posso cambiare. Bene, allora proviamo a inserire uno di questi suoni, uno di questi effetti sulla relativa traccia. Sono in glass break, mi posiziono qui. Diciamo io sto usando per adesso il focus mode, che è quello che preferisco, però puoi anche usare questo qui, il pointer mode, e posizionarti con la playhead. Io preferisco il focus mode perché posso direttamente cliccare sulla traccia senza ogni volta andare qua su, mi è più comodo. Comunque diciamo, facciamo finta che ci posizioniamo a livello del marker e andiamo a inserire un suono. Come si inserisce un suono? Si può o prendere e trascinare, ok, oppure si può premere questo tastino Audition. Audition, se io lo premo, lui mi mette il suono esattamente dove io ho la playhead. Però ti faccio anche notare una cosa, che c'è questa barretta verde. Questo qui è il cosiddetto sync point.
Cioè io posso, se non c'è il sync point e faccio audition, cioè dunque la playhead sta qua, la mettiamola qui al marker, faccio audition, ecco che lui mi mette tutto il sound effect, tutta la durata del file esattamente all'inizio, che combacia con la mia playhead. Audition è una sorta di prova, te lo faccio ascoltare, appunto te lo metto in maniera temporanea sulla timeline, perché se io poi magari clicco su un altro suono, vedi come scompare, non l'ha veramente messo in timeline, lo poggia momentaneamente sulla timeline. Se invece appunto uso un file dove c'è questa stanghetta verde, quindi c'è questo sync point che si attiva da qua, ovviamente non lo metterà dall'inizio, ma lo farà combaciare proprio con questo istante. Quindi io posso appunto mettermi qui, oppure mettermi magari in questo caso qui dove c'è proprio il colpo e andare a fare audition. Ecco che lui me lo mette esattamente al frame dove avevo la playhead, e poi devo confermare con questo tastino confirm. Quindi adesso sì che l'ha inserito in timeline. Magari non mi piace questo suono, questo effetto, lo cancello e vado a scegliermi quello sotto, però qui pure, dunque qui non c'è il sync point, mettiamolo noi, magari mi posiziono qui e aggiungo il sync point da qua, ecco qui la stanghetta verde. Quindi adesso il suono verrà inserito esattamente a partire da questo sync point, quindi mi metto qui dove c'è proprio il colpo, audition, lo sentiamo, ok, supponiamo che vada bene così, confirm, ok, e abbiamo inserito così questo sound effects. Quindi come vedi è comodo, non sempre è il modo più veloce, però di sicuro insomma è un modo che in maniera integrata abbiamo tutto dentro Resolve. Io spesso uso un programma esterno a Resolve che magari in un prossimo video ti farò vedere, dove anche lì c'è una sorta di motore di ricerca che ha una gestione molto più grande, perché ho tante librerie, e anche lì appunto si possono velocemente ascoltare i suoni e poi trascinarli sulla timeline. Ok, adesso quindi vediamo come installare magari una nuova libreria. Ti ho appena detto che io ho diverse librerie. Una che ti posso consigliare, che è gratuita, è proprio quella di Adobe, che ha messo a disposizione un link dove poter scaricare i sound effects. Vediamo se la trovo. Dunque dovrebbe essere un link di Adobe, vediamo se lo trovo. Sì, è questo qui, poi magari lo metto in descrizione questo link. Esatto, quando se appunto se vuoi usare questi sound effects ti farà scegliere la nazionalità italiana, oppure mi sembra United States, metti quella United States, non Italia, quindi in inglese, e arriverai e atterrerai su questa pagina dove ci sono una serie di sound effects. Devi scaricarli manualmente uno per volta, però ci sono tanti effetti, ambience, animali, cartoon, crashes, drones, piuttosto insomma completa. Devo dire che copre, tra questa e quella di Resolve c'è già una buona quantità. Io adesso l'ho appena scaricati, li ho messi tutti dentro una cartella e facciamo proprio il processo di creazione di una nuova libreria, questa appunto di Adobe. Allora, cominciamo nel dire che io devo andare a scegliere il posto dove creare il database e il posto dove avere i file. Quindi Resolve
Resolve ragiona sempre con questi due, diciamo, elementi che sono separati. Un conto è dove è il database, un conto è dove stanno i file, così come anche i file video, no? Tu puoi avere i file video su un hard disk esterno, su un hard disk interno, su una pendrive, dovunque, e il database del relativo progetto da un'altra parte. Quindi io adesso faccio, diciamo, ipotizzo di installare il database di questa nostra libreria di suoni che vogliamo creare, dove sono anche gli altri database dei vari progetti, quindi all'interno del disco fisso, per intenderci. Quindi vado qua, per esempio, vado a capire dove stanno questi progetti. Vado qua da details, clicco su uno di questi. Tu probabilmente avrai il local database, probabilmente quello principale dove hai tutti i progetti. Per sapere dov'è, vai qui sulla i details e poi reveal in finder e lui te lo fa vedere dove sta la mia cartella. Eccola, c'ho più di un monitor. Ok, quindi siamo in Resolve Projects, che è esattamente questo qui, che in questo caso si chiama Education. Torno un livello sopra e mi ritrovo i vari database che io ho creato dentro DaVinci Resolve. Qui mi vado a creare una nuova cartella e la chiamo Adobe SFX, Adobe Sound Effects. Poi torniamo su Resolve, vado qui e gli dico Add Project Library e la chiamo Adobe Sound Effects. Browse, gli vado a dire guarda, la voglio esattamente nella database, nella cartella che abbiamo appena creato, quindi Adobe Sound Effects. Open, create. Ok, quindi lui mi ha creato questa nuova library, Adobe Sound Effects, ed è vuota, c'è Untitled Project, lasciamolo così, non ci interessa. Adesso, se noi entriamo dentro, dobbiamo inserire, appunto, dobbiamo collegare, dobbiamo dire a Resolve che vogliamo collegare determinati suoni. Quindi andiamo su Adobe Sound Effects, la scegliamo, ok, mi dice No Library Connected, Add Library. Ok, io voglio aggiungere una libreria. Andiamo a scegliere adesso dove stanno i suoni, quindi la cartella dove abbiamo scaricato, scompattato, insomma i file zip con tutti i suoni. E dunque io ce l'ho su Libraries, Audio Library, Sound Effects, eccoli qua, Adobe Sound Effects. Dico Open, ecco che lui comincia a fare lo scanning, quindi sta cercando, sta indicizzando meglio, sta importando tutti i 9535 suoni, quelli famosi che ti ho fatto vedere nel link del link di Adobe. Ora, ci metterà un pochino, però pian pianino, appunto, Resolve si importerà questi suoni. Come vedi, io l'ho messi su un altro disco, non sono sull'hard disk del computer, diciamo sul disco principale. I miei stanno su un disco esterno, però è sempre consigliabile metterli su un disco esterno che è permanentemente collegato al computer, quindi non è che un disco di quelli volanti che io stacco, attacco, perché appunto può darsi che poi tu abbia bisogno di usare dei file, oppure hai un progetto nel quale avevi usato dei file che stavano su questo disco, se l'hai tolto, se l'hai spostato, staccato, poi non ti ritrovi più i file, quindi ti consiglio di magari metterli su un hard disk esterno veloce, su un SSD, scusa, è consigliabile. Ecco, un disco che sia permanentemente sempre attaccato
appunto al computer. Se dovessi avere problemi, qualche file dovesse essere, non lo so, danneggiato, oppure il disco stesso dovesse essere danneggiato, basta riscaricare i file, rimetterli appunto su un disco attaccato, insomma, al computer principale e ricollegarli, diciamo rifargli fare lo scanning, perché il progetto, quindi la nostra library, il database della nostra library non sta sul disco esterno dove ci sono i file audio, ma sta dentro il disco fisso principale. Quindi io consiglio sempre di avere questa metodologia, avere tutti i database, tutte le library sul computer, solo i progetti, e poi i file, video, audio, foto, tutto ciò che è il media files, magari metterli su altri hard disk. Ok, vediamo che ha quasi finito, ormai dovremmo esserci, siamo a 8008, 9000 suoni, 9000 clips, scusa. Io li ho anche eccolici, sound library scan successfully, perfetto, indirizzo, ok, adesso siamo dentro Adobe Sound Effects, quindi come prima 3 asterischi per visualizzare tutti i file. 1, 2, 3, 0 degrees. Ok, qua abbiamo di tutto. Ecco, i suoni di ambience, per esempio, sono buoni, io spesso li uso, quindi se per esempio ci serve un ambiente, scriviamo ambience. Questa è una busy road, una strada trafficata. Ovviamente sono tutti in inglese, quindi il consiglio è di imparare proprio i nomi, perché appunto poi dobbiamo essere veloci, dobbiamo appunto conoscere i nostri suoni, quindi ti consiglio di andare a guardarti proprio come si chiamano questi file, in modo tale che se stai cercando una cosa in particolare, road, oppure bus, stop, ti ricordi che c'hai un file che si chiama così, metti la parola e lui ti trova tutti i file relativi a quella parola lì. Ok, video un po' più lungo del solito, non lo so, spero appunto che sia stato chiaro. Questo sulle librerie sonore è secondo me un capitolo importante, perché appunto ti permette poi di avere velocità nel lavorare l'audio, ti serve un suono, ti serve anche una musica, no? Questo discorso si può fare anche con le musiche, ti fai delle cartelle, delle library con delle musiche che usi spesso e quindi in maniera molto veloce importi il materiale che ti serve. Grazie come sempre di aver visto questo video. Se ti è piaciuto metti un like, lascia un commento, magari dimmi anche come tu usi le librerie sonore e noi ci vediamo al prossimo video.